Ricordare nella giornata mondiale dell'acqua la bonifica dei nostri territori con spettacoli, musica, mostre e convegni dedicati. Tutto questo è il Festival della Bonifica che si terrà a San Donà dal 24 al 27 maggio prossimi, un evento per ricordare quanto l'intervento dell'uomo in queste zone sia stato il futuro possibile di tante comunità. La bonifica dei terreni dalle acque e la bonifica anche delle persone. Non tanto nella qualità delle persone stesse, perché c'era già una grande qualità, una disponibilità al lavoro, ma soprattutto di questi territori che dovevano essere messi nelle condizioni di ospitare civilmente le persone e quindi con la costruzione nelle bonifiche di strade, acquedotti, case, chiese per il culto e quindi dare delle condizioni minime di sopravvivenza dignitosa a questi uomini, a queste persone che poi hanno messo a coltivazione di questi grandi territori bonificati. Ecco perché il festival è intitolato anche Terre Evolute, oggi zone di riferimento per l'agricoltura del Veneto orientale. Realizzato in collaborazione con Coldiretti, CIA e Confagricoltura, Terre Evolute Festival della Bonifica tratterà tematiche legate al territorio e al paesaggio, al rapporto tra uomo e ambiente, alla storia e alle attività produttive a partire dall'agricoltura. Patrizio Roversi, Antonio Pennacchi, Mario Tozzi, Massimo Cirri, Luca Mercalli e la banda Osiris sono solo alcuni dei nomi che affollano il cartellone degli spettacoli rivolti al grande pubblico, tutti gratuiti.